Salve a tutti ragazzi, bentornati sul canale, benvenuti quest'oggi a parlare della situazione Napoli-Salernitana. Si spostava, non si spostava, quando si giocava. È stata spostata domenica alle 15 dopo Inter-Lazio. Finalmente si sono riuniti, hanno preso una decisione, ne parliamo in questo video, vi dico la mia ragazzi, fatemi sapere la vostra nei commenti perché queste sono quelle situazioni che inevitabilmente creano contenti e scontenti. Vi dico la mia, partiamo subito senza perderci troppo in chiacchiere. Prima di cominciare, se volete ragazzi, iscrivetevi al canale e attivate la campanella delle notifiche, così restate aggiornati sui contenuti ogni qualvolta carico un video. Comunque, c'è stata questa situazione che finalmente si è risolta, non si può dire nel bene di uno o nel male di un altro, perché era una situazione che si poteva, secondo me, risolvere molto prima, sapendo che il calendario era quello. Sapendo il risultato di Juventus-Napoli, giocato domenica sera, si poteva anche risolvere molto prima e non 24-48 ore dall'inizio del match, perché il Napoli avrebbe dovuto giocare domani. Quindi si è saputo ieri sera orari e date. Per me, dal mio punto di vista, si doveva lasciare tutto come stava. Calendario, anticipi, posticipi, orari. Ovviamente ne fanno una questione di ordine pubblico. Nemmeno qui sono d'accordo perché stiamo dando per scontato che la Lazio perda con l'Inter e il Napoli vinca con la Salernitana. Quindi stai organizzando lo spostamento di un match in base all'ordine pubblico non sapendo nemmeno il risultato. Poi bisogna spostare la partita con l'Udinese, la Salernitana che gioca con un giorno di ritardo, quindi devi vedere anche il calendario della Salernitana, come va gestito. E poi, ripeto, se stiamo facendo tutta questa cosa per ordine pubblico e festeggiamenti, bisognava, secondo me, spostare in contemporanea le partite tra il Napoli e la seconda della classe per un'eventuale matematica da qui fino, che ne so, 3 giornate, 4 giornate, così le davi in contemporanea e non creavi nemmeno un caos biglietti, perché c'è un caos biglietti, c'è un caos tra le persone che hanno fatto il biglietto, per esempio, per Udinese-Napoli, che adesso si trovano a dover spostare il biglietto, chi è sceso dal nord o addirittura da capitali europee per vedere il proprio Napoli, il suo Napoli, scusate, per vedere il suo Napoli, si ritrova con biglietti aerei, si ritrova con una partita che doveva essere giocata martedì e invece Udinese-Napoli verrà spostata a giovedì sera, si creano dei disagi. Si creano dei disagi che inevitabilmente vanno ad intaccare il singolo individuo, perché il biglietto lo puoi spostare sicuramente anche con le dovute difficoltà del caso, perché spostare, cambiare nominativi, spostare biglietti, soprattutto su Ticket One, non è la cosa più semplice, perché abbiamo già visto in passato, io ho fatto un video con un ospite sul canale, c'è già stato il caos biglietti con il Milan e quant'altro, ma succede tutte le settimane. Spostare il biglietto, rimborsi e quant'altro non è molto semplice. Poi c'è anche da considerare biglietti aerei, alloggi per chi viene dall'estero, alloggi per chi viene dal nord e vuole andare a vedere la partita al Maradona e si trovava sabato a dover vedere la Salernitana, invece se la gode domenica. Per amor di Dio, era una cosa che forse andava fatta per ordine pubblico perché forse non riuscite a mantenere la calma nell'eventuale vittoria a scudetto. Sono d'accordo che può essere una bomba che esplode, però i napoletani non hanno mai fatto del male a nessuno, nemmeno nei festeggiamenti, quindi che tu sposti la partita con la Salernitana e poi sposti quella con l'Udinese, dovresti spostare anche la terza partita in contemporanea, perché ripeto, stiamo dando per scontato i risultati delle due partite.
Stiamo dando per scontato che il Napoli vinca con la Salernitana e la Lazio perda a Milano. Quindi non lo so quanto ci possa essere di sensato in questa decisione, però sono ovviamente situazioni che creano scontenti da una parte e fanno felici le istituzioni perché forse si rendono conto di aver più possibilità di gestire la situazione. Detto questo, per me, dico l'ultima cosa e chiudo questo video perché volevo solo dire la mia. Per me non andava spostato un bel niente e lasciare il calendario come stava, perché io sono un eterno romantico del calcio e l'attesa del giorno dopo, ovvero il Napoli giocava sabato, nel caso il Napoli avesse vinto la partita, c'era anche quell'attesa magica da poter cavalcare aspettando il risultato di Inter-Lazio. Situazione gestita male, situazione gestita con tempistiche troppo lunghe, perché ripeto, da domenica sera che era finita Juve-Napoli potevi tranquillamente organizzare le cose e fatte bene, anche in vista di Udinese-Napoli, perché c'è gente che poi ha fatto il biglietto e si ritrova sotto sopra. Però questo è quanto per quanto riguarda questa Serie A gestita in un modo, secondo me, non all'altezza. Questo era quanto, ragazzi, vi volevo esprimere la mia opinione. Fatemi sapere la vostra nei commenti, iscrivetevi al canale, sempre Forza Napoli, ci vediamo nel prossimo video. Ciao!